Buongiorno Italia! Oh, ma questo è stato un bellissimo risveglio. Perché? Innanzitutto mi ha svegliato solo il rumore del mare. Primo. Dopodiché notavo, guarda che bel colore trasparente e azzurro che ha l'acqua. Occhio. Guarda. Che storiazza. Dopodiché anche pensavo, ma io quasi quasi mi pincio sui biscotti e il tè e vado a fare colazione in riva al mare. Beh, la pioggia di ieri sera mi ha mangiato un po' la discesa in giardino. Che c'è anche le montagne. Vabbè, farò un salto, cazzo te lo dico. L'acqua è proprio bella trasparente e io mi pincio qua i miei bei biscottini e buongiorno Italia, cazzo. E Pirlei Giovanni è andato a mettersi al porto, ma guarda, occhio, guarda dove è andato a mettersi il Mona, di là, è più riparato, ma riparato da cosa, cazzo, guarda che figata, che spiazzetta wild con le montagne, tutto il green qua, le cose, cioè più bello, no? Cioè, io non so, io non capisco, ma poi proviamo le altre, però questa insomma mi sembra abbastanza che va bene, no? Oddio, diciamo che un terzo del tempo del viaggio è stato investito a aspettare Giovanni che si prepara. Porca troia, oh, sto culo. Nelle tipiche strade greche puoi notare salite e discese della Madonna. Papaveri e fiori lungo tutte le strade, queste bellissime vallate, sì, e queste discese da ottovolante. Sì, non ho scelto la primavera a caso per arrivarci in questi posti. Perché perlomeno non c'è il caldo fastidio, certo rischio di non fare il bagno, però insomma è tutto in fiore, tutto colorato, non fa né caldo, non fa freddo, ma che figata. Ciao, Singano era alla ricerca dell'acqua, ma è una roba abbastanza difficilina qua, perché io ho trovato sì 2 o 3 rubinetti, ma chiusi però, e guarda che acqua azzurra ragazzo, occhio dove andiamo, anzi fermo qua, guarda qua. E niente, è pieno di rubinetti, anche fuori alle chiese, no? Per lavaggio dei piedi, eccetera. Ma se tutti chiusi, cancari. Cioè, culati i parcheggi qua, cioè wild, selvaggi, proprio così. Nice. Sì, io direi qui. Minchia, guarda che mare azzurro, stupendo. E tac, Lord Singaria ha trovato anche l'acqua. Oh yeah. Oh Italia, cioè... Giardino di Singano, cazzo culo. Ah, che figata, spiaggia bianca, acqua veramente azzurra, non so se la vedi, guarda che robe, è trasparente all'inizio, celeste trasparente con le montagne di sfondo, stupendo. E tutto sosta libera, cazzo, bellissimo, tutta la Grecia così, figata. No, sinceramente non hai la minima idea di quanto mi stia mangiando le palle a non fare il bagnetto in questa spiaggia qua. Hai visto che razza di acqua che c'era? È che no, l'ho scelto apposta questo periodo, non volevo proprio arrivare d'estate col caldo, l'afa, magari anche il casino, i turisti, hai capito? Tieni conto che poi Singano a inizio estate, a meno che non si impunti proprio di non fumare o di fumarne 1 o 2 al giorno, dopo anche gli attacchi di panico, e quindi puoi immaginare, insomma, ecco, mentre così è tutto molto più rilassante, veramente. Sì, mare Egeo, sì, ti viene da incazzarti e dire non ho fatto il bagno nel mare Egeo. Casomai dopo, guarda, meglio adesso, forse è meglio adesso, vado dentro, sì, perché devo farmi la doccia, quindi vado dentro con le scarpe, dai, con le scarpette da fiume. Andiamo alla ricerca di un altro eventuale posto, perché abbiamo visto che lì c'è una caletta, diciamo, no? Però mi sembra già più frequentata, adesso vediamo. Effettivamente parcheggiando qua, tipo qua tra le 2 barchette, sembrerebbe un cazzo figata, porca miseria. Qua c'è un po' di sabbione, qua un po' troppo sabbione, qua rimaniamo forse infossati, qua, questa parte qua. Io questa la eviterei sinceramente, questa strada qua. Non ci credo, c'è anche l'acqua funzionante. A me intripperebbe assai, io mi metterei qua, guarda qua. Qua con sta vista qua deve essere una figonata unica. Sì, guarda che acqua ragazzo, guarda che acqua, mamma mia, che roba. Vedi perché insisto sempre il Gavone Bici
tipo adesso stiamo facendo il giro di ricognizione per vedere l'altra strada per arrivarci, no? Che sembrerebbe ottima, no? E a piedi insomma è un'impresetta, insomma, magari col caldo eccetera, aprivi un attimo lo sportellone, tiravi fuori la bici e in 2 minuti l'avevi fatta, no? Vabbè, risolto tutto, cioè in libera con la pompa dell'acqua attaccata, non hai idea. Allora i camper sono lì, noi facciamo il giro lì, veniamo di qui, dopo giriamo per questa stradina qua, dopo la prima a sinistra e si va dentro e si arriva là. Guarda che pratazzi di camomille, ragazzo. Oh, Italia, quindi dove abito oggi niente porta perché era già aperta. Bellissimo, stupendissimo. Vista di domani mattina, sì, stupenda, veramente stupenda. Lì abbiamo la spiazzetta, qui Giovanni che si carica l'acqua. Guarda che roba. Yeah, ora vado subito a mettere i piedi in acqua. Vabbè Italia, devo farlo a titolo puramente simbolico. Madonna di Dio, è ghiacciata. Ma l'ho fatto. Sì. Stupendo. Bello. Freddo, ma bello. Beh dai, dopo un po' si sta anche bene. Sì. Perché c'è comunque il sole che fraccheggia, no? L'acqua magari è freddina per fare il bagno, però insomma con i piedi polpacci si sta da Dios. Bello cazzo, bello, quello che volevo, cazzo, la casa arriva qua, occhio, guarda, girati. Sì, ok, questo posto magari è un po' più frequentato perché là c'è un ristorante, ok? Però c'erano ste calette qua che dopo vado a farmi mi ispiravano e poi comunque insomma c'hai sto paradiso qua. Allora ragazzo, test delle visuali della casa di oggi. Allora, questo è il risveglio di domani mattina perché la mansarda è su e comunque è vista anche quando mangio, no? Perché quando mangio mi sposto di qua tipo, no? Ok, vediamo l'altra vista di quando mangio. Perfetto cazzo, vista del culto eccellente. Vista della cucina, va bene dai, Giovanni, ma porta pazienza, è una bella vista comunque. Guarda come sarebbe la terra sotto, un po' sul rossastro. Qua cosa hanno fatto? Qualcosa. Si può passare di qua senza ammassarsi? Vediamo. Insomma, permesso. Porco, che cazzo c'è là dentro? Un granchio. Vediamo se riesci a vederlo. No, è dentro quel buco lì, ma adesso non si vede. Permesso. Che mare ragazzo, wow. Che roba. Allora qui si tira vento, primo. Secondo è tutto più roccioso, no? Mentre di là c'è proprio la sabbia dove ho la casa. Cos'è? Delle scale ancestrali, roba un po' ancestrale. E queste piante semitipiche con sti fiori rosa così, che roba. Quello là il granchietto, ma non si vede. Vediamo, vedi che sta andando dentro. Vedi? Ciao granchietto! Granchietto! Granchietoso! Musichetta? Dai, sì, un minutino, dai, musichetta, via!